Buongiorno a tutti. Tu ti stavi sentendo veramente, ti stavi sentendo quello a solitorio E' un po' diっちゃchezza, io ti... E' un po' di gioco non è nero, il mio... E' un po' di gioco, e' un po' di gioco. E' un po' di gioco nevermind. A me! Ma la sta... C'è malastanza quando sei? Ma la perché ne ci facciamo? Fa te malastanza! A me! Fa te malastanza! A me, fa te malastanza! E' un po' di gioco, come la coda? Non c'è nulla, non c'è nulla, non c'è nulla. A lei è un po' di gioco, non c'è nulla. A me, scusa. Grazie a tutti Grazie a tutti